Angelo Bertoya di San Vito Tagliamento e in pratica vi presento una poesia che racconta la vita del nostro grande piume, il Tagliamento. Do là che nasce il Tiliment Do là che nasce il Tiliment la strada si riempina come un serpent verso il pass della Mauria e al principio del terzo tornant a man sanca di là del muret una tabella tira l'atención sorgente del Tagliamento e sotto di un xarping talombrina del terreno nasce goti cristallinis si fondin e la tímida vita dirisultiva a veniu del bosc e es brisa sotto i punts salp musical trai colos de la bal dilunca il corso al triagui si unessin es fruttat non sempre passò ben dopo pensant in planura e tra bibion e l'ignan l'estros piligrina al finis e tal mar es venis grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti